Lui è lui e lei è Sofì e insieme siamo in me contro te Siamo un po' felici e un po' tristi Allora, felici sicuramente perché domani è il grande giorno Avete capito bene? Fatti! L'abbiamo segnato per tantissimo tempo Soprattutto potrete scoprire tantissime cose che non sapevate su di noi Voi ci conoscete come Sofì e lui Come la carciofina e il cocodè Ma in realtà c'è un mondo dietro Chi sono i nostri genitori? Ecco là Quella lì che piange è la nonna di Sofì Questo che è incazzato Nero Lui è il signor S Perché il signor S ce l'ha così tanto con noi? E se vi dicessi che è tutto collegato? Lo scoprirete al cinema domani finalmente C'è il signor S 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 non l'ampio andata non l'ampio andata non l'ampio andata